Il rapporto è nato da mia mamma, diciamo, che ha visto un'intervista a Carolina Costner in televisione, che appunto raccontava che una volta finita la carriera da pattinatrice voleva incominciare a disegnare abiti. E allora la mamma non ha perso l'occasione e le ha subito telefonato, gli ha chiesto se voleva fare una collaborazione insieme a noi e così è partita. Benvenuti a un nuovo episodio di Artigiani Ritorno al Futuro, il podcast di CNA Veneto. Io sono Giacomo Brunoro e oggi sono a Zanè, in provincia di Vicenza, insieme a Elena e Roberta dalle Nogare, nella sede di Saggester. Buongiorno e grazie per l'ospitalità. Buongiorno. Allora, Saggester, ditta storica ormai nel mondo dell'abbigliamento sportivo, come è partita? Chiediamo a Elena, qual è l'origine di Saggester, che ormai è arrivata alla seconda generazione. Esatto, noi siamo la seconda generazione perché sono partiti appunto i nostri genitori quasi così per scherzo a creare questi costumini per una società di ginnastica e grazie insomma a una cugina che faceva pattinaggio a rotelle hanno chiesto appunto se gli facevano l'abitino e così insomma è partita un po' sotto casa della nonna con alcune macchine da cucire sono insomma improvvisati questa nuova attività. Sicché 40 anni si parla negli anni 80. Poi insomma noi giocando tra le macchine da cucire così abbiamo imparato un po' la manodopera e gli studi insomma ci hanno permesso poi di entrare e di portare un po' di innovazione nel sistema e anche nella produzione insomma degli abiti e quant'altro. Ma Roberta, siete allora partiti con i vostri genitori, oggi in quanti siete qui in Saggester? Attualmente in Saggester siamo in 17-18 persone e la maggior parte sono donne e un uomo e c'è parecchio insomma cambio anche là generazionale, escono le più anziane, entrano le nuove ragazze. Voi siete partite da un settore molto particolare, ovvero quello del pattinaggio a rotelle e anche poi su ghiaccio. È stata forse inconsapevolmente uno dei segreti del vostro successo partire da una nicchia così particolare? La nicchia sicuramente è sul pattinaggio su ghiaccio. Perché lo sport forse è più conosciuto perché lo fanno vedere molto di più sulla televisione, tra Olimpiadi, mondiali, quant'altro. Elena, e quando è stato il momento in cui avete capito che si poteva fare il salto di qualità, quando Saggester è diventato qualcosa di più di una semplice idea? Abbiamo sicuramente insomma compreso che Saggester aveva una grande possibilità anche a livello internazionale quando i nostri capi venivano sempre più richiesti comunque anche a negozi all'estero e veniva apprezzata tantissimo lo stile e la nostra qualità, sì che abbiamo iniziato chiaramente a creare i primi cataloghi fatti a mano, dopo chiaramente la tecnologia ci ha aiutato in quello che insomma è il digitale e anche a livello insomma di macchinari ci hanno permesso di affrontare quantità molto più ampie. Anche in questo settore che sembra una nicchia, però in realtà c'è un mondo dietro dove c'è molta richiesta. Roberta, voi avete testimonial importanti a partire da Carolina Coster. Come sono nati poi questi rapporti nel corso degli anni? Beh, il rapporto è nato tutto quanto da mia mamma, diciamo, che ha visto un'intervista a Carolina Costner in televisione, che appunto raccontava che una volta finita la carriera da pattinatrice voleva incominciare a disegnare abiti. E allora la mamma non ha perso l'occasione e le ha subito telefonato, avendo già avuto rapporti, e appunto gli ha chiesto se voleva fare una collaborazione insieme a noi e così è partita la sua linea disegnata da lei e creata da noi, prodotta qua.
E anche alle Olimpiadi Cortina e Milano Cortina 2026 c'è stata proprio Carolina Costa che ha indossato un vostro abito alla cerimonia di chiusura, se non sbaglio. Sì, qui racconta Elena che è stata protagonista di tutto l'evento delle Olimpiadi. Sì, siamo stati scelti come assistenza sartoriale per tutti gli atleti del ghiaccio a Milano Cortina, sicché abbiamo chiaramente insomma fatto questo servizio e nel gala chiaramente c'era anche Carolina che nel finale indossava un abito insomma che hanno commissionato a noi e abbiamo avuto insomma l'onore e il piacere di seguire dall'inizio alla fine ed è stato veramente molto emozionante e molto molto arricchente anche per noi a livello insomma di azienda e di soddisfazioni insomma personali. Poco fa, prima di registrare, chiacchieravamo e si parlava di come oggi Suggester stia aprendo anche nuove strade, quindi non soltanto il ghiaccio, non soltanto il pattinaggio, ma anche altri servizi non solo sportivi. Ce ne volete parlare? Ci siamo un po' evoluti anche in un'altre attività come la linea da donna che si chiama Fit, che è proprio abbigliamento dedicato proprio alla donna con tessuti di nostra qualità, sicché abbigliamento comunque sportivo però fashion, chiamiamolo così, e dopo una linea da montagna, sicché per l'outdoor, sicché specifica proprio per il trekking, la montagna. Abbiamo anche appena fatto una fiera che riguardava appunto solo l'abbigliamento per le camminate e la montagna, che insomma abbiamo avuto una bella soddisfazione. Roberta, voi vendete in tutto il mondo anche grazie a un vostro e-commerce. Anche qui, come sono cambiate le dinamiche negli ultimi 20 e 30 anni? Perché l'e-commerce magari era impensabile soltanto 10 anni fa, oggi è diventato, penso, una parte molto importante del vostro business. Sì, il nostro e-commerce l'abbiamo aperto dopo il Covid, perché ci siamo resi conto che avevamo richieste, però non riuscivamo a soddisfarle. E quindi ci ha aperto molti più porte, sì, l'e-commerce, perché abbiamo raggiunto anche posti che con i nostri rivenditori non riuscivamo ad arrivare. E invece parliamo delle difficoltà anche di un mercato che, lo sappiamo tutti, sta vivendo un periodo difficile un po' per la congiuntura politica, per le guerre che sono in corso da diversi anni. Come state vivendo questi momenti di difficoltà e quali sono le difficoltà maggiori nel vostro settore? Allora, sicuramente sentiamo chiaramente queste forti, insomma, impatti anche nella nostra azienda, perché gli aumenti generali di quello che può essere, sì, non solo, insomma, la corrente, la benzina e quant'altro, ma i dazi, insomma, per tipo l'America, oppure, insomma, la guerra in Ucraina e Russia hanno portato chiaramente anche per noi delle grandi, insomma, difficoltà a livello di produzione. E proprio per questo che abbiamo voluto creare nuove opportunità proprio per sostenere insomma anche la nostra azienda, sicché portando anche del lavoro che è comunque un lavoro che fa parte sempre sulla nostra produttività, sicché è inerente comunque ai nostri prodotti, però che magari copre altri settori. E per quanto riguarda invece la manodopera, sappiamo anche parlando con tanti artigiani nel corso di questo podcast che è sempre più difficile trovare manodopera qualificata o comunque che riesca a seguire i ritmi del lavoro. Voi avete parlato anche di un ricambio generazionale che c'è anche in questo settore. Qui come vi trovate? Abbiamo avuto quest'anno 3 persone che sono andate in pensione perché per fortuna insomma le ragazze da noi crescono insieme a noi, no? Sì, e le portiamo E alla pensione. ci hanno lasciato infatti con la pensione, però effettivamente c'è una grande difficoltà a ricoprire quei ruoli lì, perché chiaramente essendo stato spostato tutto quello che è la confezione all'estero, non si sono più formate le generazioni insomma precedenti su questo settore, sì che adesso tuttora abbiamo effettivamente difficoltà a trovare personale.
Prima di chiudere, quanto pesa il concetto di Made in Italy? Nel senso che voi siete un'azienda nell'abbigliamento sportivo di alta qualità, producete voi tutti i vostri prodotti, viene ancora percepito come un valore aggiunto il fatto di essere Made in Italy in questo settore? Sì, quello direi di Sì, sì, molto. sicuramente, perché insomma anche Roberta, che è appena stata appunto a questa fiera, Quattro Passi, Sì, giusto? sì. A Bologna, abbiamo potuto, no, constatare proprio questa realtà dove la gente comunque apprezza comunque molto il Made in Italy, ma soprattutto forse l'artigianato, insomma, un capo che sicuramente Ha una storia. ha una storia, sa da diverso comunque rispetto comunque a un capo dove ne vengono comunque confezionati migliaia di pezzi. Uno dei fili rossi del nostro podcast è l'innovazione e abbiamo visto come voi avete innovato sia per quanto riguarda la tipologia di prodotto che per quanto riguarda la produzione. È davvero una sfida costante quella all'innovazione, a cambiare sempre, a innovare? No, l'innovazione deve esserci sempre, perché la gente vuole cose sempre nuove, sempre innovative e che piacciono, insomma, e quindi non ci si può fermare mai, sempre essere innovativi e sempre essere alla moda nel nostro campo. Bene, io a questo punto ringrazio Elena e Roberta dall'Enogare, qui dalla sede di Sagester a Zanè in provincia di Vicenza, e vi do appuntamento a un nuovo episodio di Artigiani Ritorno al Futuro, il podcast di CNA Veneto.